Benvenuti ragazzi in questo nuovo video su DMC Allora Negozio, negozio Negozio Oggetti non ci interessano Anzi ci dovrebbero interessare Ma non abbiamo i globuli rossi necessari Orbit Bullshock Oppure Spade delle illusioni Spade ardenti o della tempesta Yamato Corvice del giudizio Vabbè no, voglio andare un attimo Andiamo al tangelo Orbit Va, vado tutto di orbit E iniziamo la missione Siamo già arrivati a un momento Ma stavolta le cose saranno diverse La cattiveria Ok Doppo il ganger E' serio? Oh Ma è bellissima questa cosa Siamo in due Beccee Prendete fuoco Stiffi Ma è bellissimo E' stupenda Come è Stiffi Si è castrato Uh, meno male che sono riuscito a fare Il maledetto Escape Boom Oh là Prendete un bel foglio Di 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 Dove O E basta Venite Nadia Come Tu esplodi male Uh, hallo Tutti com'è? Ahia, questa me la paghi Questa me la paghi Questa me la pagate tutti Uh, sensational Matta No, muori, muori Ti odio, ti odio sempre Ma, ti ho visto Aspetta Hello Uh Siamo cativissimi E neanche cazzutissimi Arrivo Dante, ti spaccherò in due Trovo, sento un'altra anima Uh, uh, non cadere Dove sei? È lì, sopra Ma come già arrivo? No, ci voglio arrivare Ok, lentamente Perfetto Mi sento anche un'altra Dov'è? Lì dentro? Amico mio, sei qua? Sì Li indovino tutti oggi, eh Così arrivo molto più in alto Ah, ce l'ho quasi Muerto Let's go Uh, ma ciao sirena La sirenetta Vorresti Vorresti Ci hai provato Brutta Testa Di scimmia No, no Uh, non cade Non cade Rimane in piedi Sempre così Sempre così Virgil Sempre così E invece siamo caduti come delle pere Dal cavo Ma sotto di noi non c'è la terra Cioè Boom Dovresti, eh Tiè Tiè Perché sento Togli un po' quello scudo Ti odio Ma non cadere dai Dante, sì Virgil Non cadere Non è ora di cadere Morrete Cioè Aspetta Mi stai prendendo per sedere Adesso Morirai male Via brutta Da Uncora un'altra Mi sto risalvando Mi sto risalvando il doppelganger per Per la parte finale Allora Se non ricordo Male la parte finale Visto che questo è il primo capitolo Dobbiamo dire È di fronte al cancello Paradiso È inferno Questo è molto più inferno di Paradiso Volo Sì No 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 Ce l'ho fatta Vieni No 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 Ok, là ce l'andiamo Credo sia l'ora di andare È morita No, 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 zio, molto sedano Non ti voglio bene il gioco Ti odiamo, ti odiamo per sempre Tu sei un bastard, ma di quelli grandi Qual è? Perché non funziona lo shift? Ulla Sattamai Sattamai Di nuovo Sattamai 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 Noo Noo Ti hai provato, eh? Ok, piccolo doppel Vieni, aiuta Vai, vai, piccolo doppelganger Vai, aiutami Quanto ti voglio bene Saremo amici forever L'ho tolto perché mi sta già usando troppo Complimenti Hai buttato giù il tuo compagno Sei più sveglio Scusa Scusa No No Altri? Ah, e io ho attivato le spade Vabbè, tanto le spade rimangono Il vortice Il vortice Il vortice Oh, guarda, guarda Chi c'è Ti odierò per sempre Voi No, non tu Non tu, piccola strega Ti odio, piccola strega Dai, che cavolo Sensation Beh C'è cascata Credevi Che volessi farlo Chi è Ancora Non ho posto più Strega E tutto il resto Seriamente Ok E ora Fare casino No Sono spostato apposta Bruttasera Bifu Bifu Qua immaginatevi Il bifu Bifu Gigante Oggi sto capendo Più niente Ok, è morta Finalmente Ma c'era come Sì, c'è, c'è, c'è Se non sbaglio C'era anche nell'altro Meglio così Andiamo via Ehm, andiamo via Davvero Credevo che stavo Credevo Credevo Che Cadevo Niente, stavo pensando Una cosa Ho perso la cognizione Della Grammatica Oh Vai L'ho fatto per ridere Voi lo scrivetemi Hey Sgrammatica Oh Buongiorno Ragazzi Credo che questa sia la parte finale Almeno credo Anche tu vieni in aria Ma vieni in aria Tutto con questa mossa Bellissima Dove sei andando Oh Oh No, no Tutta dietro Bruttata Tutto in aria Lui no Stavolta ha detto no Io non salgo Sono felice così Mi sento bene in terra E' morto pure Uè Ti hai trovato E non ci sei riuscito Ora Forza Vieni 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 Poi Vai Poi Non muore Vieni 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 Io Oddio Colpito Quello Vabbè Da Mi avete rotto Tutti Andiamo Andiamo a fare Casino Pesante Io Piccolo Stop Il gang Ok Una Cuzzino Cioè Seriamente Una Cuzzino Grandi Colta Padre Una Cuzzino La Sconfiggere No Non volevo Cercarsi Scusi Scusi Dai Dai Amore Sono rimasti Soli Combattimento Con un altro boss È giusto Così Lo spacco Di fre... Vieni in aria Vieni in aria Via Via Mi sta Mi sta proteggendo E si è arrabbiato Malissimo Mi sta caricando Mi sta caricando Un po' Una cosa Non posso avvicinarmi Con quella Specie di corazza Di Troccia Che si è fatta Adesso Siamo a Naria Non ho capito Come ho fatto Il perfect Ma l'ho fatto Mi tira le rocce Mi tira le rocce Maia Questo fa male Un'altra Un'altra Sempre Dallo stesso posto Canti i buchi Stai facendo L'interno No Tu non farai Niente Tutto questo Morirai male Paradise Allora mi ricordavo bene Tomba di famiglia Il padre Non si vedrà mai Sparta Non si vedrà mai C'è un po' di gente Dietro Ma Giusto Una crica Di due Demoni Uccidilo adesso Dai La cattiveria Uh Interessante Uh È una buona premessa Per un sequel Eh sì Il ritorno di Virgil Con tutti i mostri Strani Con tutti i demoni Che si è fatto amici Molto figo Ok ragazzi Abbiamo terminato Completamente DMC A me è piaciuto parecchio Anche questo DLC DLC Non DLC Eh Non è molto facile Virgil Da Da comandare Diavolo Comunque Spero che a voi Sia piaciuto A me è piaciuto Tanto Diciamo Perché comunque Il DLC Completa Tutta la storia Noi ci vediamo Nella prossima serie Che è una serie che avrete visto da qualche altra parte sicuramente ma fatta da me E quindi diversa Ci vediamo quindi al prossimo video e alla prossima serie Spero vi sia piaciuto Alla prossima ragazzi Alla prossima